Michael Jackson è stato il vero re del pop? Sì, è stato il re di tutto Qual è la tua canzone preferita di Michael Jackson? Earth Song Beh ce ne sono un sacco You're Not Alone, Black and White Tutte comunque, sono tutti capolavori Secondo te Michael Jackson aveva un cuore grande? Beh sì, dai diciamo di sì Sì ma non l'ho saputo gestire bene Quanti inediti di Michael Jackson ritroveranno nei prossimi anni? Oddio, un miliardo, tanto con le tecnologie di oggi basta avere un demo e voglia a fare un disco No ma Michael Jackson risuscita, cioè non è Michael Jackson risuscita Ma tu lo sai fare il Moonwalk? No, però posso provarci se vuoi Questa è la Tony Manero, non è Michael Jackson Sì, no, è proprio così per giocare Chi è l'erede di Michael Jackson? Econ o qualcun altro? Econ? No Sì, Wonder da giovane Se dovesse ritornare giovane vedrei bene Steve Wonder Vedo molto vicino a Michael Jackson, forse un pochino Ma proprio un'unghia, Justin Timberlake Il resto no Un saluto a Econ o all'erede di Michael Jackson? Un saluto all'erede di Michael Jackson e all'anima di Michael Jackson Ciao Econ Love you Michael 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 Grazie a tutti.